Sono messo tutto a pancia all'aria, non ho fatto un tempo, a più al telefono. Vita, come se volesse che lei gli facesse i cosini, no? Un ginnino con quel giuvino, ma guarda che bellino! Gigi! Gigi, rimettiti a pancia all'aria. Assumo che ho preso il telefono. Metti tutto a pancia all'aria. Non so se è bellino, amore.